Sono circa 150.000 metri cubi di spiagge rose e bibbione dalla mareggiata per un tratto di più di 6 km di arenile, dove di solito vengono fissati ben 25.000 ombrelloni. La stima dei danni è davvero ingente ed è quella a 6 zeri. Almeno 1 milione di euro. Consideri che normalmente la società si fa carico di gran parte dei costi legati all'erosione, ma in questo caso c'è necessità che ci sia un intervento pubblico. La situazione è preoccupante anche in vista delle previsioni delle prossime ore. Siamo preoccupati perché in qualche modo aver tolto da questa parte, dove in qualche modo c'è già una certa congestione di turisti legata alla presenza dei turisti che in qualche modo vengono nella nostra spiaggia, ripristinare la situazione per la prossima estate sarà sicuramente un'impresa. Come se non bastasse, il fiume Tagliamento, ancora in piena, sta scaricando una quantità notevole di materiale in mare e quindi ci sarà pure il problema di rimuoverlo. Queste 3 mareggiate hanno colpito di fatto tutta la nostra concessione, che insiste su un fronte di circa 4 km nel centro qui di Bibbione verso la zona est. Abbiamo visto anche la fibra ottica che è stata proprio divelta. La fibra ottica è una grossa preoccupazione, anche perché i costi per il ripristino sono importanti, ingenti, e anche e soprattutto tutta la parte elettrica e la parte fognaria che in qualche modo sono collegate con essa. I problemi non sono solo quelli legati alla spiaggia, dunque, ma anche alla sicurezza individuale. Consigliamo a tutti di non stare nei pressi del litorale quando la mareggiata è nel pieno della sua forza, quando le onde sono alte. Anche vicino ai pontili non è consigliabile.